Una domanda un po' strana. Quanti accordi servono per fare una canzone? Ebbene, la risposta ve la danno grandissimi artisti e la risposta è due, esattamente. Semplicemente con due accordi si può comporre una grande canzone. Gli esempi che andiamo a vedere sono vari. Uno fra l'altro ho risuonato gli strumenti per scomporvi l'idea, diciamo. L'idea dei vari strumenti, quindi il basso, le due chitarre e la batteria, vedrete che sono semplicissimi, ma funzionano alla grande. Il brano che ho scomposto è Devil in Me di Zucchero, in realtà molto simile a un brano di Joe Cocker, ma non voglio entrare in questo argomento. E soprattutto interessante è che questo approfondimento, questa separazione delle tracce, è molto attinente ai video che abbiamo fatto delle loop station, perché effettivamente è stata un'idea che si ripete costantemente nel tempo, a parte qualche stacco, ma più o meno ribatte sempre sugli stessi due accordi. Stessa cosa possiamo dirlo di Bruce Springsteen, che con Born in the USA si limita a usare solo due accordi. Un altro esempio, anche se sono due accordi, diciamo, poi al bridge, alla fine del giro totale armonico, c'è qualcosa di diverso, c'è un piccolo accordo di differenza. È Harry Styles con il brano Matilde. È un brano accompagnato da una chitarra acustica che insiste sempre sugli stessi due accordi fino appunto a questo leggerissimo cambio. E poi anche infine, e trovate anche un'improvvisazione su questa base, parliamo di Mario Biondi, This is What You Are. Sono sempre gli stessi due accordi. C'è un assolo bellissimo di tromba, io l'ho sostituito indegnamente con un'improvvisazione di chitarra che accenna il tema, diciamo, iniziale della tromba e poi va un po' per i fatti suoi. Bene, spero sia stato un argomento di vostro interesse, spero di avervi dato degli spunti e iscrivetevi al canale, registratevi gratuitamente con una semplice mail sul sito accademiamusicaleonline.it, potrete giocare con i nostri quiz oppure prendete i nostri corsi che sono in abbonamento in streaming a un costo veramente modesto.